Raga, ma cos'è sta gara? Ehi, troll, gay! E dove si va? Ma devi dare sul tubo rosa quello proprio in mezzo quando ti fa spawnare, gay! Ehi, in mezzo, e poi? Ehi, sai che devi passare in mezzo a due tubi? Cioè, ma io che non l'ho mai fatta! Devi passare in mezzo e poi vai... Non andare veloce, vai a destra e dai che prendi il check, gay! Mamma mia, che ricchione! Che accento è questo uomo! Ok, credo sia per ilizio tua madre che... Tua madre, puttà! Dio banana! Tua madre, banana in culo, vabbè! Forse è scambiato per la tua, perché... Mamma bene, fattute quelle nuove! Sei sicuro? Quelle nuove, innovativa! Tua madre, innovativa! A fare, vabbè! Lollo, comunque io seguo manco uno dei tuoi video, quindi sono un grande fan! Mamma mia, che cancro! Molto bene, sai, io non sono neanche iscritto al tuo canale! OOOOOOOOH! Alla fine, uno l'ho visto, uno l'ho visto, però... Io neanche uno! OOOOOOOOH! OOOOOOOOH! Stai che me trollo sta gara! Nooo! Peccato che hai il titolo! No, davvero! Peccato che hai il titolo! Peccato che hai il titolo, eh! Peccato! tappo! Scusa, ma dove si va? In gula mamma! Ma si! Gula mamma! Ma non funziona tutta cosa! Ma tu non hai di toccare i più forti di me su GTA! Ma tu non hai di toccare i più forti di me su GTA! Ma tu non hai di toccare il più forti di me? Non penso! Ma una trollaggine è bella e buona sta gara Guardate cosa c'è sopra la minimappa Wow un coglione è concluso in prima posizione Guarda che non sei tu quello che è concluso Sbam Ma boh raga sta gara non ha registro Eh ma dai Lollo e il video insieme facciamo un'altra parte Ma vai a cagare Luca abbandonati Ah ma fai un culo Oh no ti faccio vendare di 51 iscritti Quindi li mi grazie Ma sono attivi o inattivi Ah ah, ah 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 Lasciamo stare Guarda mai che ne faccio 50 visualizzazioni a video Sono nel video in cui c'è scritto vxbomb Aggernando la pagina No è partito il tempo Fai il giro Attento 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 Ecco lo sapevo io Ce la fai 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 Non ci arrivo Ce la fai ce la fai ce la fai Ce la fai Primo tentativo Metti bene l'auto Metti bene l'auto Che cura di merda Attento attento stai arrivando uno Vedi le tecniche Le tecniche Ale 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 Va su youtube Va su youtube Ale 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 ale